In questa era Tu diventerai Più bella e fiera Sempre vincerai Nulla è difficile Niente di più facile Tutto il mondo se ne accorgerà Terra straniera Forte affronterai Calcia la sfera Grandi trionfi avrai Nulla è difficile Niente di più facile Tutto il mondo Ti festeggerà Grande lucera La tua luce splenderà Nel cielo azzurro Il tuo nome salirà Grandi campi avrai E ti cambierà Per di più che mai Per te Per te Dal tuo castello Un canto si alzerà E tra gli ulivi Fino al mare arriverà Il tuo nome di più facile E ti cambierà E ti cambierà E ti cambierà E ti cambierà Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 . a tutti. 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 a tutti.